Musica Muoviamoci tutti insieme e occhi aperti E' qui E ricordate Se uccidete quel gran bastardo non sarete pagati Gli hai dato un cavallo? No Sei un maledetto bugiardo Quell'uomo è un diavolo Ehi tu, fermo dove sei? Meglio che torni dai tuoi compagni Sto andando a mezzo Hai bruciato la casa E la mia famiglia Tutti quelli che mettono mano alla spada Periranno di spada Toccatti ora Seraphin Falls